bene tornato con l'ultima puntata di questa festa del suo grammo contata de mea e del suo maestro Ottavio Nieddu, Ottavio Nieddu, direttore artistico della festa de Sant'Efisi. Una cosa a bella. me piace di Annai, direttore organizzativo. Questa cosa artistica Annai sa verità, questa è una professione, dunque sa gente anda da pregare e tutto canto e dunque se proprio sa direzioni de organizzare tutto questo. E non è cosa di poco conto, sa tirarti una poco sul numero su dessa gente che ha più parte, ma questa gente che ti ballava pure, solo di sicurezza, di guardia. La squadra cosa mia vi ha fatta di 374 persone. Uno ad ogni anno di festa di Sant'Efisi. Con me 375, dunque sappiamo su meta. E poi ci punti troppo cose, de sighieri, ci da ballo 5 o 6 mesi si può fare questa festa, dunque non è cosa che hanno investi da pillo a tiralo solo che adesso è l'on più a Casteddu ha fatto delle ambulanze, che punti un montone, 28 ambulanze, è una cosa incredibile. Comunque in questa ultima parte abbiamo attireso a sozio de Attiraviddas e appereso subito con Gonnesa, quindi andiamo in Susulcis. In Siglesiente. L'ultima vita di Siglesienti. Annessa Berirani tornavo su noi in bascio dessa Sardegna, poi e ho fatto proprio questa tu su Ziro? No, tu non Ziro, sì, partivo su De Casteddu, se andavo su Donia Calisisia Logo e tornavo su mo poi il gruppo su Annessa Berirani, io su l'assavo ultimo su questo gruppo su questa zona del Siglesiente o del suo Campidano, proprio poi a punti prosacanta, esatto su pianta patti, pensai che ci punti il gruppo su che punti partito su ai due a Mengiano, può arrivare Chizzi in Salesiano, su così vestire e tutto canto, c'è gente che hanno dormito nuda, noi si quando beneiamo su questo gruppo Esene che noi si beneiamo su partita su Esene che sa battere manzano, ma c'è gente che hanno dormito nuda, poi scetti poponni su Mucadori in Conca e da Midai in questa maniera a Bono, Cioli di ore e ore, dunque c'è gente che hanno dormito nuda, dunque sa meta di questo gruppo se tu fate ballare poi primo e ci si ritorna in vita e a Rennescita sa riposare pago pago, però questa cosa non li nega non è di importo o di interesse, anzi su contrario potevo sapere uno scanto ballo che scetti apparentemente a chi non ti comprendi nulla fuori una punti tutto su quali invece si può usare castiaisi su capitanesi che sa si imbilla commenta in musica commenta traggio e tutto canto, ma d'ogni vita teni su ballo su passo cosa sua, dunque sa questa cosa è di importo e Gonnesa teneri uno ballo che si rende a me un reddino, potete questa zona di Susulcis come tannau due, che si imbilla da su ballo campidanese, ma di caratteristica sicuramente cadenza musicali, ma poi approccio è tutto del su ballo dei uomini e dei femmine che appunto paguago differenti del su campidano, dunque è una cosa bella dei biri, e sta socio Sant'Andrea è un altro del curso che va in Ticicca a pizze e tradizioni, sì cosa ne so. Poi di este sul gruppo de Collina, si andava in zona di San Marmilla, de su Collina, di un'aica, tenere un'altra cosa che ha fatto, che sta facendo. Intanto si piccano tutto il piccioccheddo, si spottano intre s'assozio, si imparano a badare su Ballusardo. Poi tocca da noi una cosa, in Marmilla, su Ballusardo, ballanta. Tutto e in collina, in Forru di un'aica. Forru, certo. Sa vita de collinas de oi. C'è una bella tradizione dei suonatori della UNED, avanti a Tobius de importo ma non era con i suonatori della UNED, se balla tutta sa vita, è una bella cosa. Se ti posso confermare, so ballo so che non finti mai in Campidano e Marmilla, pochi a te passo commento questo desene che vedo su Kimbi Passiteddo e ti fai so belle suerate ballando 20 minuti. Poi teniamo ospiti su Fantafolk e Andrea Pisu e Vanni Masala, essendo Vanni Oristanesu lo conosco bene, a vita che quando di a ballo sardo sono gli Oristanes, insomma sono iso su babbu e dopo connoto su nonno
una famiglia suonatori. Fiero suonatori, e ha fondato sul gruppo de Nughedu Santa Vittoria, poi su Villu Paolo e poi Vanni, dunque se già è sadezza Genia. Genia. E poi tenevo su gruppo de Brucei, e quindi Rosa pica a Monte, però sono sette fraves, quindi a gusto Ghirru. Rivanti un ballo a Launedda se su Littu, Brucei mi fa piacere manno, poi da uno scantano sa oi questo gruppo non ci vi ha preso, poi si continua a rasa ponni in pari, questo giovane, tanti serriau sul gruppo a passo antico, torrendi a contare queste storie e tutto del ballo. Deo, quando andammo in giro negli anni 80 a registrare i ballo su Nisprazza, sa prima volta che si andava proprio in Brucei a registrare, e mi ricordo ancora oggi che ci fianta uno scanto coppia de gente che tenia da 85-80 anni e a registrare, e tengo ancora manca in 4/3 tutte le registrazioni si densando, e Brucei è una vita che tiene tradizioni in manna su ballo, ma mascamenti, tradizioni manna possa su canto de sé, su canto certo. A sa moda campidanese, poeta sa su sindico puro canta, su sindico puro canta, e dunque c'è una tradizione in manna proprio per questa bella cosa. E poi Denguni si andava su in sesto su Santo Millano, su gruppo de Importo. A me questa abilità di Santo Millano a me piace su traballo che ha fatto e su percorso e tutto che ha fatto, perché questo gruppo nasce di Fundao de Mario Sanna e altro, su già 60 anni a oggi, ma Mario Sanna via da uno costerino de Anela mi pare, e dunque si hanno portato in sesto il ballo su questa costera. Però poi a pago sul gruppo ha tornato a fare cicca pizza e ballo su Campidano, se steso e tutto canto, anti traballavo a pizza e bistimenta, se oi ti potevo naica sul gruppo di Santo Millano e sono un gruppo di Importo di Adero, ha fatto un traballo bello in su tempo, su commente dotto e ho cercato di comprendere. Sa conoscenza questi studio è meta differente. Ma questa è un'altra regione che potevo fare in un'altra puntata a pizza si intenzioni e tutto che ci via da iniziando su 60 e 70 il gruppo del ballo e oi commentesti sa relato dessa gente a interesse assozio e commenti via da Inzanzo sarebbe via da proprio fare ballo su un prazza, poi andai a Sestero, poi ci via da i sentisi per turismo, ti mandante nei ristoranti turistici a Baddai, via da differenti dei ci via più folclori, sa festa Sant'Efis e tutto, via da una festa più folcloristica, spirichito si può diventare a Baddai in via Roma, via da una cosa proprio folcloristica. Ma grazie a Dio poi arrivò Mimia Sanna su primo che a Torrao a Ponni a posto in cosa e ha fatto in modo che questa sfilata tornata a essere una professione di Adero, se dunque ne abogavo tutte queste cose, e Dio quando si arriva a Dio siccome c'è passato un po' di tempo su Mimia Sanna a me si punta a allargare se ne sa abilitare un po' di due cose e a Torrao a Bogai si idea essa modalità di Mimia Sanna che per me è questo riferimento per l'organizzazione di questa professione di Sant'Efisi. Con Uda è tutto, ha fatto un traballo umano, poi a Uda poteva essere proprio cosa, pensa che a Uda si punti proprio un bentauso, una coreografia, poi su Balle Sagruci poteva un'aica e nasce proprio in Uda, poi pensando su ci via da questa moda, di fare coreografia, no? Dessa coreutica popolare, dess'arti, del ballo dessa gente, a sarti dei direttori del suo gruppo dei balli, e dunque praticamente coreografia si può fare spettacolo in spalco, però sul traballo che ha fatto in noi sul gruppo del Saprolocco è proprio a se messo, cioè su contrario, poi ti hanno abbocato tutto, i coreografie e funti tornato a fare su ballo sardo, su balle prazza, è uno spanto dei saccastiai, poi biesi, commenti in una maniera che varia disordinata, ma è esattamente come si vedeva in prazza, che una riba si poteva ballare, pica da una femmina, si accosta, si issa è contenta di ballare con isso, pica da un prazzo, da brazzetto, si pone a ballare, è una cosa troppo bella.
E poi Savini del suo concerto è proprio ospite con una specie di jam session. Tu facevi sempre questa cosa, Dore, e poi volevo regalare al suo pubblico un altro scanto ballo su dopo il gruppo, e siccome c'è questa moda, scantando a oi, che in piazza non si balla certi pruso con su sonetto o sa fisarmonica o con il launetta, si avanti in posto un pari meda suonatori, sì. E ci punti di adero sono un montone di gruppo, so che potevo andare a punti di adero meda, sa, il gruppo su informazioni, etnofolk, potevo andare, e noi su e combinavo ermosuras, chi deni di voci di Giovanni Magrini, di Francisco Spanu, e su sonetto di Martino De Luigi, che è uno dei fondatori del suo gruppo, c'è Matteo Cucca che suona sa tastiera, c'è Lorenzo Mele che suona sa chitarra, il Launeddas, Pipiolo, Trunfa, De Giancarlo Seu, dunque di adero punti in media, ma hanno fatto uno scantuballo su proprio Savrazza e noi in modo da ascoltare, ma raccomando, o canno chieni di non atturare ascoltare in televisione, ma venire in piazza. Continuiamo a ballare, passiamo ad altri ritmi, andiamo nell'Iglesiente con l'Associazione Culturale Folk Sant'Andrea, andiamo a Gonnesa, una associazione culturale che è nata nel 2012 e che si è distinta fin da subito per la volontà di recupero dell'abbigliamento tradizionale, l'organizzazione di convegni, la partecipazione a processioni, sfilate, l'organizzazione della rassegna di balli tradizionali Ballus a Santiga, in particolare un grande lavoro minuzioso di ricerca sull'abbigliamento popolare ricostruito attraverso foto d'epoca, lavori di ricerca in archivio che hanno consentito di rivedere come erano indossati questi abiti e quella la loro datazione. Gonnesa, un centro così antico le cui testimonianze risalgono di esistenza, risalgono addirittura al Medioevo. Stasera si esibiranno con su ballo Meuredinu, che poi è il ballo in piazza, il ballo sardo su ballo e piazza, quello che si faceva appunto dopo le feste, e saranno accompagnati dalla fisarmonica di Gian Silvio Pinna. Sant'Andrea, Gonnesa.
Grazie a Gian Silvio Pinna con la sua fisarmonica Sant'Andrea Gonnesa. Ancora grazie. Vi accompagniamo alla loro uscita con un applauso. Adesso andiamo proprio nel centro, nel cuore della nostra Sardegna con Meana Sardo, il gruppo folk meanese. Ragazzi, accomodatevi a prendere tutto il calore di questa piazza. Anche qui abbiamo un gruppo che è caratterizzato davvero da uno straordinario lavoro di ricerca degli abiti tradizionali che si mantengono integri proprio come vuole la tradizione, sia nella variante femminile che nella variante maschile. Una associazione impegnata particolarmente nel suo territorio, anche in collaborazione con altre associazioni ed in particolare con il recupero anche delle diverse tradizioni, non solo quelle del ballo, della danza, ma da diversi anni, ormai quest'anno si ripeterà, collaborano con l'associazione ippica Lasarà per organizzare la manifestazione che si terrà proprio il 27 di luglio, che si chiama Costumenese Quaddus, quindi un bel recupero, un riportare quella che era la grande tradizione equestre anche in Sardegna, con una sfilata a cavallo, a groppera, con le diverse coppie, con gli abiti appunto tradizionali e i cavalli di Meana Sardo, e la partecipazione anche a contorno di questa manifestazione di delegazioni straniere. Stasera si esibiranno per noi accompagnati dall'organetto di Matteo Casula con Sa danza meanesa, la danza che è proprio il ballo di corteggiamento per eccellenza nella nostra Sardegna, che viene eseguito in diversi centri ma che ognuno personalizza con le sue sfumature. Gruppo folk meanese, Meana Sardo, Matteo Casula all'organetto.
Ma questa è un'ovazione, ragazzi, veramente. Grazie, ma che bello. Meana Sardo, Matteo Casula all'organetto. Dai, accompagniamo allora l'uscita ancora con un applauso. Grazie. Bravi, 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 ma soprattutto vorrei fare una cosa, ma dedichiamo un applauso a questa piazza, perché è davvero bellissimo che i gruppi si possano esibire davanti a una piazza così partecipe e davvero così in festa. E questo è lo spirito proprio grande di questa serata. Quindi grazie per partecipare in modo così caloroso. Io sono già circondata qua. Ci prepariamo a vedere un ballo così particolare che poi è Sagadeniglia. Siamo col gruppo di Collinas, Giovanni Battista Tuveri, che ha dedicato il nome proprio a questo scrittore, commediografo, filosofo, politico che è morto nel 1886, personaggio di particolare spicco appunto di Collinas. Il gruppo folcloristico che è nato poi negli anni 70, che ha mantenuto questa sua attività nel tempo in questo territorio della Marmilla. Collinas è uno dei luoghi che coltiva in particolar modo la tradizione del ballo alla Unedda e continua a portarla avanti anche attraverso una ricca scuola di ballo per i bambini. Stasera si esibiranno con il ballo tipico del carnevale di Collinas, che è Sagadeniglia, un ballo che è sicuramente influenzato anche dalle danze europee ed è caratterizzato da particolari intrecci da cui deriva appunto il nome. Saranno accompagnati dalle Launeddas di Matteo Muscas e dal Solittu di Luca Schirru. Gruppo Giovanni Battista Tuveri, Collinas.
Grazia Collinas, abbiamo visto Saga d'Eniglia, il ballo tipico del carnevale, accompagnato da Matteo Muscas e da Luca Schirru. Allora, vedete che stiamo preparando qui al centro, questo significa che abbiamo degli ospiti e questo significa che vorremmo offrirvi ancora della musica capace di esercitare, insomma, in voi il desiderio ancora di ballare e di fare festa qui in Piazza del Carmine. Per fare questo abbiamo coinvolto due amici, in realtà uno dei due li abbiamo ritrovati perché già in questa serata che hanno accompagnato anche il gruppo di Oristano, ma qui si presentano nella loro veste del duo che oramai è ben consolidato e conosciuto ed è quello dei Fantafolk, quindi questo connubio, questo intreccio di canne e di ance, cioè di launeddas e di organetto diatonico. Quindi con molto piacere vorrei avere ancora Vanni Masala e Andrea Pisu, Fantafolk. Facciamo un applauso bello perché insomma ci regaleranno almeno 2 balli, li abbiamo chiesto per insomma fare festa insieme. Ed è molto interessante perché pur rimanendo sempre nell'ambito della tradizione, perché Fantafolk nasce col desiderio di, come dire, allargare il respiro su quelle che sono insomma le sonorità dell'isola, andare anche alla ricerca di contaminazioni, di altre suggestioni sonore, però nel ballo tradizionale mantengono ritmi e tempi canonici del ballo, ma sentirete quante chiavi sonore nuove, quante caratterizzazioni personali, frutto della loro abilità, competenza e virtuosismo. Quindi 2 balli ce li viviamo insieme. Fantafolk.
Fantafolk, Andrea Pisu, Vanni Masala, grazie davvero per aver fatto ballare questa piazza, grazie per la vostra arte che portate avanti da tempo e che ha allietato questa serata, grazie. Bene, non abbiamo ancora finito di ballare però, ancora ci saranno dei momenti, ancora con 3 gruppi folk e poi il finale con i balli in piazza. Ora vediamo sul palco una realtà di giovanissimi, siamo a Burcei con il gruppo A Passo Antigu. È un gruppo di giovani che in realtà ha raccolto una grande eredità di Burcei, che era la realtà del Centro Arte, Cultura e Tradizioni Popolari di Burcei, appunto, che era in attività già dal 1993, ma nel 2025 questi giovanissimi hanno voluto raccogliere questa eredità e portarla avanti, rifondando, diciamo, quindi il gruppo, cambiando nome. È un nome particolarmente significativo per quelle che sono le loro intenzioni, diciamo, il significato che hanno voluto dare a questa rinascita, perché loro sono giovanissimi ma hanno scelto il gruppo A Passo Antigu proprio per evidenziare il fatto che loro continuano sulle orme del passato ma sono proiettati verso il futuro. Stasera si esibiranno con un ballusardu campidanesu accompagnato, come nella migliore tradizione, dalla Sulittu e dalle Launeddas. Su Sulittu di Luca Schirru e le Launeddas di Matteo Muscas. A Passo Antigu, Burcei.
a Passo Antigu con i giovanissimi di Burcei, accompagnati da Luca Schirru, Matteo Muscas. Grazie ragazzi, grazie e tanti auguri davvero per il lavoro che farete in futuro. Mantenete vive le nostre tradizioni e continuate. Accompagniamoli davvero con un grandissimo applauso di incoraggiamento in questa piazza. Grazie, a Passo Antigu, Burcei. Luca Schirru, Matteo Muscas, grazie. Bene, ora continuiamo ancora andiamo a Sestu, quindi ci teniamo vicini qua con il gruppo folk San Gemiliano. Li vorrei già qui sul palco, un gruppo storico, attivo già dal 1964, uno dei primi gruppi costituiti in Sardegna, in quel periodo in cui era il periodo della trasformazione, l'abbandono delle campagne, l'abbandono anche delle tradizioni agropastorali e anche quindi delle tradizioni popolari. Ed è in quel periodo proprio che i gruppi folk rinascono e Sestu lo fa per cercare di portare avanti quelle tradizioni. Ha compiuto proprio 60 anni lo scorso anno e da tanto tempo organizza la rassegna regionale in onore della festa di San Gemiliano, che appunto, al quale appunto ha dedicato anche il suo nome, la festa grande che si tiene la prima domenica di settembre, e si assicura comunque il futuro dell'associazione con l'attività dei mini folk. Stasera si esibiranno con Su ballo e ogai girado a Sciampitta, questo ballo che era il ballo della festa grande a Savine dessa Missa Manna. È un ballo caratteristico che inizia poi con una coppia, ma poi il ballerino di quella coppia invita la donna di un'altra coppia, da lì la definizione de ogai, ogare, ti rubo quasi, ti sottraggo la ballerina, e poi finisce con le evoluzioni della Sciampitta. Saranno accompagnati dall'organetto di Luca Schirru e dal sulitto di Mauro Spiga. San Gemiliano, Sestu.
Grazie, grazie mille, sentite l'applauso della piazza, il ballo acrobatico, se vogliamo dire così, della Sascion Pitta su Balleo Gai, Luca Schirru e Mauro Spiga, San Gemiliano, Sestu. Grazie, grazie ancora. Bene, adesso presenteremo l'ultimo gruppo che si esibirà questa sera, l'ultimo gruppo di ballo, ma poi chiuderemo la serata con la formazione musicale degli Hermosuras e si continuerà quindi ancora con la festa, con il ballo in piazza. Adesso abbiamo UTA, l'associazione Gruppo Folk Proloco, anche qui un'associazione storica, abbiamo modo di vedere, di ammirare gli abiti tradizionali di questo centro, soprattutto ammireremo il loro ballo, un'associazione che si dedica appunto non solo al mantenimento delle proprie tradizioni ma anche all'organizzazione di un festival internazionale, Ballus, che quest'anno giunge alla 23esima edizione e lo vedremo a fine luglio. I festival internazionali organizzati dai gruppi sono sempre una occasione straordinaria di confronto fra la nostra cultura e la cultura internazionale, che ci consente davvero di creare una connessione che forse solo con il ballo e la musica davvero non hanno problemi di barriere, ma consentono una grande unione. Eseguiranno su Ballusardu a Santiga, una danza proprio senza coreografia, rappresenta la danza rituale che si eseguiva nelle piazze. La spontaneità dei ballerini nell'eseguire questa danza segue le nodas delle launeddas e della fisarmonica, e saranno accompagnati stasera dalla fisarmonica di Marco Bande, il Susulittu di Matteo Piras e canna isperrada e chitarra di Massimo Carnevale. Gruppo Folk Proloco, UTA.
musicale, ma anche interessante entrare nella festa popolare di Uta, perché loro insomma hanno recuperato proprio il ballo di piazza, quindi insomma ci hanno coinvolto, ecco, hanno trasformato il palcoscenico di Piazza del Carmine nella piazza insomma del paese, nella piazza di Uta. Grazie all'associazione Proloco, grazie ai musicisti che hanno dato vita a queste sonorità, possiamo accompagnarli fuori, grazie, potete uscire Romano da quella parte. Che bello, Maria Caterina, per te questa è stata la prima esperienza qui sul palco di Piazza del Carmine della festa popolare di Sant'Efisio, ma io mi auguro che sia la prima di una lunga, anzi lunghissima serie, insomma, ad averti qui con me in Piazza del Carmine a raccontare, insomma, la festa popolare. Credo, anzi, adesso noi ci dobbiamo spostare un attimo perché c'è tutta una situazione da organizzare sul palco, però intanto, visto che per quanto riguarda i gruppi che stamattina hanno dato vita alla processione religiosa e stasera la festa popolare, come si usa abitualmente in Sardegna, dopo il passaggio del santo c'è il momento di condivisione, di comunione. Adesso avremo, insomma, chiuso con le associazioni, avremo una formazione, quelle che chiamiamo gruppi etnici, che si occupano, insomma, di offrire tante sonorità per il ballo popolare insieme con diversi strumenti musicali. Ma prima di questo volevo intanto la vostra complicità per dire grazie infinite a Maria Caterina Manca, grazie davvero. È stata competente e garbata come sempre. È una perfetta padrona di casa, quindi io con lei ho il piacere di condividere il palco di Itiri, ma sono molto felice che stasera sia stata nostra ospite a Cagliari e ripeto, speriamo insomma di iniziare un cammino anche qua. No, grazie a te Ottavio, grazie a te per avermi voluto qui al tuo fianco stasera, per me è stato davvero un privilegio poter raccontare questa festa davanti a questa piazza e grazie a tutti voi per l'accoglienza e per la partecipazione così calorosa a questa serata. Grazie Maria Caterina, voglio anche ringraziare, visto che adesso prepariamo, allestiamo, vedete, tastiere, launeddas, organetto, chitarra, voci, insomma un ensemble piuttosto complicato, complesso dal punto di vista insomma sia tecnico che sonoro. Ringraziamo l'istituzione, l'amministrazione comunale di Cagliari, Maria Caterina. Certo, il grande grazie va soprattutto all'amministrazione comunale di Cagliari che ha davvero svolto un lavoro straordinario come ogni anno per l'organizzazione della festa di Sant'Efisio, che è davvero il fiore all'occhiello e la festa sentita da tutti i cagliaritani. E da tutta l'isola, insomma. Grazie all'amministrazione comunale, ai servizi, agli uffici dell'assessorato della cultura e del turismo di Cagliari, grazie all'assessora Maria Francesca Chiappa, insomma a tutte le persone che lavorano in questi uffici per organizzare insomma con tanto impegno e dedizione queste giornate. Mi pare che praticamente ci siamo. Io volevo dire intanto la formazione, vieni Maria Caterina, così vediamo insomma uno dei componenti del gruppo, perché è piuttosto complessa, ci saranno due voci. Quella di Giovanni Magrini, che tra l'altro viene dal mondo del canto sardo, quindi insomma ben strutturata, ma anche la voce di Francesco Spano, che anche lui insomma è, come dire, presente perfettamente dentro tutti quei patrimoni non solo del Lugudoro ma anche del ballo popolare. Poi ci sarà l'organetto di Martino De Luigi, anche lui attento, come dire, conoscitore delle sonorità dell'organetto, non solo per l'accompagnamento dei balli ma anche per altri progetti musicali. Le tastiere Matteo Cucca, quindi grazie anche a Matteo che darà tutta una serie insomma di vibrati sonori per accompagnare queste sonorità. Poi ancora la chitarra di Lorenzo Mele, grazie anche a Lorenzo, e launeddas, pipiolu e trunfa da un amico artista musicista che abbiamo ascoltato più volte ed è Giancarlo Seu, eccolo qua. Mi pare che tutto sia pronto, per cui noi vi lasciamo una mezz'ora, alcuni 4 balli almeno, poi insomma vi saluteranno loro stessi. Io vi ringrazio molto, continuate a fare festa e ci vedremo insomma questi giorni fino al 4 maggio per il rientro del santo. Grazie al Comune, grazie a tutti voi e a Maria Caterina Manca. Grazie Ottavio, grazie a tutti voi. Hermosuras.
cansado, su palito cansado, ballate. Ballate comare mia, ballate comare mia, ballate comare mia. Mille ingresciateria, a chi era diventato, a chi è? Oh, a chi era diventato, a chi era diventato, a chi era diventato. Oh, digni della ridera, digni della dignitera, digni della ridera, digni della ridera, digni della. Ballende, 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 s'annunziava, ora furava mia, ora va. E ne dovrò dai dire che persone regginata, e che persone regginata, digni, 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 da, digni, digni, da. Ballende, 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 s'annunziava, ora furava mia, ora va. E ballende, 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 s'annunziava, ora furava mia, ora furava mia. E ne dovrò dai miei, che persone ritirata, che persone ritirata, digni, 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 da. Hey! Bella, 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 se sei attraente, bella se sei attraente, se sei un'anima amorosa, se sei un'anima amorosa, se sei un'anima amorosa, lega tu sei graziosa, lega tu sei graziosa, lega tu sei graziosa, lega tu sei graziosa, la posa amore al dente, la posa. Oh, la posa amore al dente, la posa amore al dente, la posa amore al dente. Bella, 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 se sei attraente, se sei un'anima amorosa, se sei un'anima amorosa, se sei un'anima amorosa. Vega, tu sei graziosa, la posa amore al dente, la posa. Oh, la posa amore al dente, la posa amore al dente, la posa amore al dente. Oh, digni della ridera, digni della dignitera, digni della dignitera, digni della dignità. Oh, non so ballo. Bella, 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 netta aurora, e massimo in primavera, e massimo combina bella che a Dio, si non è comare rosa, si non è comare rosa, bella netta aurora, bella netta aurora, massimo in primavera, massimo in primavera, combina bella che a Dio, si non è comare rosa. Hey, Billy!
cantare, cade, resiste cantare, cade, resiste cantare, cade, resiste cantare, cade, resiste cantare, bellezza canta di mare, riesce, canti la rosa, riesce, riesce, canti la rosa, riesce, canti la rosa, riesce, canti la rosa, di dell'aria, di dell'aria, di da, hop, heya. A ballare, a ballare, a ballare, a ballare, a ballare io amica e cadinda, la fa che sto e cadinda. Frisca che camanda toa, diapo in suo imprimida, diapo in suo imprimida. Digni din, digni dera, digni din, digni dera, digni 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 dera, digni digni dera, digni digni dera. A ballare, a ballare, a ballare, a ballare, a ballare, a ballare. Io amica e cadinda, da fare trova e cadinda. A ballare, a ballare, a ballare io amica e cadinda, da fare trova e cadinda, da fare trova. Prista che camanda e toa, diambo in suo riprimida, digni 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 te, digni digni tera, digni digni te, digni digni da, digni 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 tera, digni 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 da. Hey!
portare da mirare il sole confortar vendere non porto a cercare casolmando ma privato si entrara casolmando ma privato si entrara carina dai desuna desu carina dai desuna tirana carina dai desuna tirana dindidera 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 Si prega vita de voltare Teo, provennere esas cosas a su bro, provennere esas cosas a su bro. E ho di dentro intro su coro Teo, tu e puro intro su coro tu e puro intro su coro tu. Si prega vita de voltare, dammi sa mano e dammi sa mano, dammi sa mano e dammi sa mano, dammi sa mano, ma te a ti tocca. Hey! Io beni carana, con me usami fare compagnia, una siciliana, la che so cantare poesia, e che è una campana, del presidente scusa o che sia, tu me lo dico solo, ti rinde la sicuro che lo trovo. Y te pela mi jala, y te pela mi jala sagrada. A tirar con los besos de difeso, llenos de alegría, de fantasía, llenos de colores de amores. ¡Hey! A ti è terra mia, dopo di catturati liriana, terra de poesia, e noi suona la festa sa campana, sai la scusa angustia, in messo mare serro sa calana, da mare a cenna al tetto, marini banche saprina detto.
bella Dea Maria Caterina, nomina di suo santo che non oro, io vedo il filo sale da non toro, Isalarasche bella ranzina, Billumi. De salmo da santiga, e sa spiata se su ballo dunno, pare tu te spiega, con su popolo festa te giocundo, a una salfadiga, che non intende dai su profondo, gusta del re pastore, a posto i duanti col valore. Desastro al mirada, sa mi ammento, e timorosa cua mi paghia, canosa mani strinta mi daia, ancora in tre su coro, già la sento, hey! Quando è liberano, sotto tu fiori da sta scapura, barbagia e campilano, unida su un'altera locura, in pianta e mano, vale che aiuta salvonato il cura, intende si saera, su casa spese una sardegna vera, Vedo la peo, sola de ballende, su Martin notte duma, o Martin notte de garra segare, ora goena fora, hasi tondo, su balatondo lupa, chi a andare, eia, dai mi. vive il fora, gusta del rabi anche ogni dia, che sta magliadora, una catena callica da pie, e pensa santo giora, su San Benedetto che giurie, che conosco che sol bene, e sera che ne mai di da te. Heia! Tigriana zia Mariola, che era alleato Sago a su vento, caro la vedo su marito dentro, già si l'ha fatto una bella cassola, eia!
grazie. Ebbene, Don Rauso e Sarasa con questo bello balloso, noi pure ballau, non si è esibisto, meno male che sono regista non stato inquadrato, si salutausu e si salutausu grazie a vosaltrus, ma devo poter grazie a suo comune di Castello, certo. L'amministrazione di Castello, a suo sindaco, che ha fatto un me dopo questa festa di Occanno, dunque grazie a Massimo Zedda, grazie a assessora Maria Francesca Chiappe, ma devo grazie ai uffici e tutto del suo comune, del assessorato, non scelte questo della cultura e turismo, che ha traballato tutto l'amministrazione, certo, dunque quando si fa tante riunioni si ci viene tutto servizi su differenti, dunque tutto sa macchina poteva un'ai dell'amministrazione, se muove bene, potrai su mondo questa festa fatta 10 bene, dunque grazie a tutti e a sa confraria dei Sant'Efisi su Gonfaloni e grazie a Regione Sarda, tutto questo su chianti permette di organizzare una festa 10 manna, 10 di importo che dura 4 giorni, non so se io so abiti a trascosa che io so registrato, sa di prima su primo maio, su 2, su 3, su 4 e sapere si chiesi in Radio Televisione Sarda e sapere da tutto questi sapati dei feste de Sant'Efisi. E Sarasa, grazie a tutti insomma, sanno chiedi tutto su abbiate prima su mangiare la festa e tutto si parsa a ballare.